Nel trentennale della morte del poeta Renzo Laurano, avvenuta a Genova il 16 marzo del 1986, la Biblioteca Civica di Sanremo vuole ricordare questo importante esponente della cultura e della vita sociale cittadina con una piccola ma significativa esposizione di libri e documenti. Si tratta di materiale che testimonia la sua intensa attività culturale e di suoi contatti con i maggiori poeti e scrittori del Novecento. Grazie a tutti.